a ovest si scorgeva un'altura coperta di alberi e il sole era già scomparso in mezzo ai rami che filtrava la luce e lasciava passare solo lunghi raggi d'oro velato nella foschia a sud si stendeva un laghetto di acqua grigia su cui dondolava pigramente una scia di nebbia in mezzo agli alberi si scorgevano decine di ruscelli e di piccole radure nel cielo già scuro volavano pigramente miriadi di uccelli questo lago, alto signore si chiama Irrilin spiegò Questor mentre smontavano da cavallo e passavano le redine a Parship si dice che in certe notti d'estate gli elfi e le ninfe del signore del fiume si bagnino in queste acque per rimanere giovani davvero eccitante disse Ben tra gli sbadigli in quel momento la cosa più eccitante per lui era un buon sonno alcuni credono che queste acque abbiano il potere di conservare la gioventù continuava Questor perso nelle sue riflessioni alcuni credono che possano cancellare la vecchiaia e far tornare giovani alcuni sarebbero disposti a credere in qualsiasi cosa brontolò Bernati sgrullandosi di dosso per liberarsi il pelo dalla polvere mi sono lavato molte volte in queste acque ma nonostante gli sforzi l'unica cosa che ci ho guadagnato è stata un po' di pulizia una cosa che ti servirebbe molto anche in questo momento disse Questor arricciandosi il naso a Bernati rispose con un brontolio ma si allontanò dal campo Ben lo guardò mentre andava a lavarsi poi si girò verso il mago potrebbe essere una buona idea anche nel mio caso Questor mi sento sporco come uno zerbino c'è qualcosa che mi vieta di togliermi di dosso la polvere del viaggio? ah niente glielo vieta Aldo Signore il mago si stava già allontanando la ricerca di Parnship intanto io penso alla cena Ben si incamminò verso il lago ma dopo qualche passo si fermò all'improvviso c'è qualche creatura pericolosa che non conosco? gridò ripensando al fantasma della palude all'orco delle caverne e a tutte le altre creature che non aveva visto durante la sua corsa mattutina nei pressi di Sterling Silver ma Questor Tews era già lontano e non l'aveva sentito Ben lo fissò ancora per qualche istante poi alzò le spalle e si diresse verso il lago se le ninfe ci facevano il bagno che pericoli poteva nascondere del resto laggiù c'era già Bernati nella penumbra raggiunse la riva del lago l'acqua si stendeva davanti a lui come uno specchio d'argento su cui si riflettevano le volute delle nebbie e i globi colorati delle lune di Landover salici, pioppi e pini gli facevano da tetto come giganti inginocchiati sullo sfondo del cielo buio e gli uccelli si lanciavano richiami nella sera Ben si tolse vestiti e si infilò negli stivali guardandosi attorno per cercare a Bernati il cane non si vedeva e Ben non lo sentiva sguazzare dopo essersi spogliato immerse cautamente un piede nell'acqua e rimase di stucco per la sorpresa l'acqua era tiepida era come un bagno un calore placido e gradevole che rilassava tutti i muscoli si chinò sull'acqua ed immerse le mani pensando che la sensazione di tepore dipendesse dalla differenza di temperatura tra l'aria e l'acqua ma potè subito costatare che l'acqua era davvero tiepida come quella di una gigantesca fonte termale scosse la testa un passo alla volta entrò nel lago finché l'acqua non gli giunse al ginocchio e vide la propria ombra stendersi sulla superficie provava una strana sensazione gli pareva di camminare sulla sabbia portò la mano al fondo del lago e ne sollevò una manciata era davvero sabbia la controllò accuratamente alla luce delle lune per accertarsene un lago in mezzo alla foresta che avrebbe dovuto avere un fondo roccioso o fangoso e invece aveva sabbia continuò a camminare e si chiese se per caso non ci fosse veramente all'opera qualche magia nel lago di Irrilin si guardò nuovamente attorno per cercare a Bernati ma il cane non si scorgeva infine entrò nell'acqua fino al collo e si congedò totalmente alla sensazione di calore che gli penetrava dentro le ossa ormai era qualche decina di metri dalla riva ma l'inclinazione del letto del lago era bassissima pochi centimetri ogni metro Ben cominciò a nuotare sollevando regolarmente la testa dall'acqua per riprendere fiato dopo alcune bracciate notò un altro ramo del lago nascosto dietro alcune piante e si diresse verso di esso era un piccolo specchio d'acqua largo poche decine di metri e Ben lo superò rapidamente da stile libero passò a un silenzioso stile rana con la testa fuori dall'acqua e gli occhi puntati sulla sua destinazione la luce lunare riempiva l'acqua di strisce cangianti di colore e la nebbia innalzava sottili paraventi grigi Ben chiuse gli occhi e continuò a nuotare il successivo laghetto era ancora più piccolo meno di 20 metri di diametro la riva era nascosta in mezzo a giunchi cedri e salici che sporgendo sull'acqua coprivano d'ombra le sponde Ben si tuffò sott'acqua e raggiunse silenziosamente quella sorta di nicchia sotto le fronde quando riaffiorò alla superficie era una decina di metri dalla riva e davanti a lui c'era una donna era circa tre metri da lui nelle acque fino a mezza gamba ed era nuda come Ben non fece alcun tentativo di allontanarsi o di coprirsi era come un animale impaurito illuminato all'improvviso dalla luce di un faro e immobilizzato nell'istante d'esitazione che precede la fuga Ben Holliday la fissò e per un attimo gli parve di vedere un'immagine che credeva definitivamente scomparsa sentì che gli occhi gli si riempivano d'acqua e batte le palpebre per liberarsene anni? mormorò incredulo poi le ombre e la nebbia si mossero e Ben vide che non era anni era qualcun'altra e forse qualche cosa d'altro aveva la pelle di un colore verde molto chiaro liscia e senza difetti e quasi argentia come le acque delle Irrilin che la illuminavano con i loro riflessi anche i capelli erano verdi di un colore verde scuro come quelli delle foglie delle foreste chi sei? chiese piano la donna Ben non riuscì a rispondere ora la vedeva chiaramente e la trovava talmente bella da non poter quasi credere alla sua esistenza era l'immagine di una regina delle fate portata miracolosamente alla vita era la più bella creatura che Ben avesse mai visto la donna fece un passo in avanti sotto la luce della luna aveva un viso talmente giovane da sembrare poco più che una bambina ma il corpo chi sei? ripetè Ben non riuscì quasi a risponderle ma non gli venne in mente di risponderle in altro modo io sono Willow gli disse lei adesso sono tua Ben rimase nuovamente paralizzato dallo stupore Willow gli si avvicinò come se danzasse e adesso fu Ben a sentirsi come l'animale terrorizzato e pronto a fuggire Ben con una dolcissima cantilena la donna proseguì io sono una silfide figlia di un elfo divenuto uomo ed una ninfa dei boschi rimasta selvaggia sono stata concepita nel sostizio d'estate alla luce delle otto piene lune e il mio destino era scritto nei fiori e nelle erbe del giardino dove i miei genitori sono uniti due volte l'anno diceva il mio destino dovevo recarmi segretamente al lago di Irrilin dopo il crepuscolo per fare il bagno nelle sue acque all'uomo che mi avesse visto così e a nessun altro sarei dovuto appartenere Ben scosse in fretta la testa e prese a dire senza pensare ma è follia non è giusto non ti conosco tu non mi conosci lei si fermò davanti a Ben talmente vicina da poterlo toccare Ben desiderò che lei lo toccasse il desiderio lo attraversò come qualcosa di rovente cercò di resistere con tutte le sue forze ma si sentì intrappolare nelle proprie emozioni Ben la donna sussurrò il suo nome e il suono parve avvolgersi tutto attorno a lui io sono tua sento che il destino aveva ragione io sono stata assegnata come le silfidi di un tempo sono stata assegnata all'uomo che mi avesse vista così sollevò la faccia e il suo viso perfetto si specchiò all'arcobaleno di colori delle lune devi prendermi Ben lui non riusciva a staccare gli occhi dal suo viso Willow pronunciò il suo nome cercando disperatamente di vincere le emozioni che lo agitavano non posso prendere quel che non mi appartiene non sono neppure in questo mondo Willow sono appena arrivato oh Ben sussurrò lei ansiosa senza badare le sue parole non ha importanza importa solo qualche successo ora io sono tua si avvicinò ancora di più accarezzami Ben sollevò la mano l'immagine di anni gli balinò la mente con chiarezza abbagliante ma la mano continuò a sollevarsi il tepore dell'acqua del lago di Irelin e dell'aria che lo circondavano lo avvolgevano così strettamente da impedirgli quasi di respirare Willow gli sfiorò la mano vieni con me Ben gli sussurrò Ben sentì un fuoco dentro di sé un calore rovente che gli consumava la ragione Willow era il bisogno che Ben non si era mai accorto di avere non poteva rifiutarla i colori e il tepore del lago lo rendevano cieco a ogni altra cosa che non fosse la donna e l'intero mondo che lo circondava sparì le strinse la mano e sentì che lei gliela stringeva a sua volta vieni con me adesso il suo corpo si avvicinò a lui e rimase stupito dalla morbidezza del suo corpo alto signore qualcosa si mosse si udì un rumore di passi e di ramoscelli spezzati le fronde si aprirono e il silenzio della sera venne bruscamente infranto Willow scivolò via alto signore sulla riva del lago comparve improvvisamente a Bernati ansante per la corsa gli occhiali a sghimbation sul naso peloso Ben lo fissò stupito senza parlare poi si guardò attorno disperato era solo nel piccolo specchio d'acqua era nudo e cominciava a rabbrividire Willow era sparita per l'amor del cielo lei non dovrebbe allontanarsi così senza essere accompagnato esclamò a Bernati in un tuono che era in parte irritazione e in parte sollievo pensavo che l'esperienza a Sterling Silver fosse stata una lezione sufficiente Ben lo sentì appena guardava il laghetto e la riva per cercare Willow il desiderio della donna bruciava ancora dentro di lui come fuoco e Ben non riusciva a pensare ad altro ma Willow non si vedeva a Bernati si è detta a terra brontolando beh so che non è colpa sua è soprattutto colpa di Questor Tius lei gli ha detto che ne andava a farsi il bagno nel lago ma Questor avrebbe dovuto farla accompagnare da Parship il mago non sembra capire i rischi che si corrono in questa terra si interruppe alto signore si sente bene? si rispose subito Ben che Willow fosse stata una sorta di bizzarra allucinazione però gli era parsa così vera mi sembra un po' scosso osservò Bernati no no sono a posto solo mi era parso di aver visto qualcosa si diresse verso la riva e uscì dalle acque del lago a Bernati aveva con sé un asciugamano e glielo drappeggiò sulle spalle Ben lo strinse addosso la cena è pronta lo informò il cane osservando attentamente Ben con cura si mise a posto gli occhiali forse un po' di minestra la rimetterà in sesto Ben annui distrattamente buona idea rimase in silenzio per un istante a Bernati lei sa che cos'è una silfide? il cane tornò a osservarlo con attenzione si alto signore una silfide è una sorta di fata dei boschi figlia di un elfo e di una ninfa a quanto ne so non ne ho mai vista una ma si dice che siano molto molto belle mosse le orecchie molto belle per i gusti umani intendo quelli canini potrebbero essere leggermente diversi Ben guardò lontano nel buio già vero trasse un profondo respiro minestra diceva un piatto me lo mangerei volentieri a Bernati si incamminò verso l'accampamento il campo è da questa parte alto signore la minestra alto signore dovrebbe essere veramente ottima sempre che il mago ha rinunciato a migliorarla con l'uso della sua ahimè limitata magia Ben diede un'ultima occhiata al laghetto lo specchio d'acqua rifletteva la luce delle lune senza la minima increspatura scosse la testa e si affrettò a raggiungere a Bernati la minestra era molto buona con il suo calore riuscì a vincere il gelo che si era impadronito di Ben Holiday quando aveva scoperto di essere rimasto solo nel lago Questor lieto di rivederlo sano e salvo litigò con a Bernati per tutta la durata del pasto balleggiandosi con lui la responsabilità della sparizione dell'alto signore Ben non li ascoltò li lasciò discutere rispose quando gli rivolsero la parola e tenne per sé i propri pensieri dopo due piatti di minestra e alcuni bicchieri di vino era leggermente brillo e fissava il fuoco acceso da Parnship non gli era neppure venuto in mente che il vino potesse giocargli qualche brutto scherzo poco più tardi andò a dormire si avvolse nelle coperte voltò la schiena al fuoco e posò lo sguardo sull'argente a superficie del lago sulle spire di nebbia che mulinavano a poche dita dall'acqua e sulla notte che si stendeva al di là di quel breve tratto illuminato della luce lunare tese l'orecchio al silenzio sceso rapidamente sulle colline studiò le ombre per cogliere qualche forma in mezzo a esse quella notte dormì tranquillamente e nel sonno feci un sonno ma non sognò Annie o Miles non sognò la vita che si era lasciato alle spalle quando era giunto su Landover né la vita su Landover e i mille problemi che doveva affrontare come re sognò Willow